Secondo posto di Herbert Planck nella libera di Morzina Vorjaz, preceduto da un quinto piazzamento domenica. Le gare hanno aperto la seconda fase della Coppa del Mondo di sci, coppa che a pochi giorni dal Kandahar, ultima combinata della stagione, è stata fatale per Franz Klammer. Essa rilancia in buone possibilità di risultati finali gli italiani con Gustavo Thöny. Planck, che qui vediamo al rallentatore in uno dei passaggi della discesa, dopo un periodo un po' in ombra caratterizzato dalla batosta dell'Auberhorn a Wengen, ha ritrovato lo smalto dei tempi migliori. La serie di test ai quali si è sottoposto l'azzurro di Vipiteno gli ha permesso di collaudare finalmente uno sci che, detto tra parentesi, è quello che usava Roland Colombin prima che l'incidente di Val d'Isère un anno fa lo bloccasse al culmine della carriera. Ora Planck, confortato dalla rinnovata fiducia in se stesso, punta a una vittoria. Sì, per me è stato molto importante perché su una neve così ho mai fatto un gran risultato, no? Questo qua è quello che mi ricordo io, è il migliore. Ora hai davanti ancora 3 discese libere, sei alla ricerca di una conferma di te stesso, cioè un primo posto che ti manca dall'anno scorso a Wengen. Sì, adesso ho di nuovo un po' di fiducia e spero di piazzarmi sempre meglio. Logicamente la vittoria mi farebbe bene, ma si spera di farla. Soprattutto ora che ti sei reso conto che il mostro è battibile, Klammer. Quello è già molto importante, per tutti in generale penso. Franz Klammer, che vediamo uscire scomposto nello stesso passaggio dove avevamo visto prima Planck, è tornato al vertice della classifica di Coppa davanti a Stenmark, ma di discese davanti a sé ne ha solo più 3. Cosa potrà accadere nel futuro prossimo? Siamo andati a chiederlo all'allenatore azzurro della discesa. I risultati della libera di Morzina Vorjaz, al di là di quello che conta agli effetti dei piazzamenti, possono avere un'importanza fondamentale soprattutto in vista del Kandahar, dove la squadra italiana allenata da Beppi Messner arriva con dei discesisti. Ma credo di sì, che questa discesa qui ha dimostrato che insomma un po' di squadra c'è già, anche se nelle ultime discese ha sembrato che non potrebbe essere così, ma per fortuna un po' i ragazzi della fatica che hanno fatto tutta l'estate sono stati ripagati. Al Kandahar è così, che con Planck che tira un po' il gruppo, che può infastidire notevolmente il Klammer stesso, credo che possiamo ripetere un po' questo risultato e migliorarlo senz'altro. La batosta di Morzin per Klammer che cosa può significare? Ma di come ho visto Klammer io qua dopo la gara non l'ho mai visto così deluso. Cioè si aspettava al massimo credo un secondo, massimo terzo posto, ma con tutto quello che poteva essere dopo lui è veramente demoralizzato, credo. Da oggi la squadra italiana è al lavoro per le gare di sabato e domenica a Sant'Anton, dove sono già concentrati i discesisti. Gross, Bieler, Radici e Knockler lavorano a Livigno e cercano di migliorare soprattutto in gigante. Gustavo Thöny, per conto suo, prepara l'attacco all'ultima combinata con la solita serietà professionale che ne ha sempre caratterizzato il rendimento in vista dei grandi appuntamenti.